Sì, siamo solo io e te o? Siamo... Che cazzo? Una porca di una puttana Voglia No, mi ha preso, fanculo Donna Strix Puttana Credo di essere in un brutto posto Donna ci penso io, Strix No, sono finito giù Ah, muori Abbiamo letteralmente sei punti Ci abbiamo fatto una kill più due objective time Dietro di te Cazzo, e avevo anche Bomb King da sotto che mi tirava Assurdo Ma Dio porco, ma... ma non c'era E come fa ad avermi tirato quattordici colpi di cecchino? Quattordici? E guarda Strix che mi cecchina Sì, guarda che il cecchino c'è Strix, ha anche la pistolina, eh Sì, ma quello era il... era... era l'abilità del cecchino, non era la pistolina E questo è il problema Occhio dietro, vabbè Ah, ce l'abbiamo fatta Il problema adesso è Strix Non do più una minchia Ti prego salvati Ma muori Ma muori Ma muori Boia C'è Victor lassù da solo Io però non ci arrivo Eh, guarda, non ci arriva nessuno Ah, non c'è più il punto Merda Merda Occhio Ok, ci conviene fare il giro dall'altra parte Anche perché siamo rimasti solo io e te Anche perché siamo rimasti solo io e te C'è una tripla Oh Dio Scusa ho fatto piazza pulita Eh, ma ho tirato quando non c'era nessuno Fanculo No, lo tiravo a sto punto Non è colpa mia Noo Scusa se li ammazzo tutti Scusa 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 Dov'è il punto Su in alto Ah, c'è ancora Strix qua dietro Strix Qua dietro Magari solo lui Il punto è sopra Il punto è sopra Scusa Eh, io se mi sporco però vengo one shotato Devi fare il giro dall'altra parte Vai dietro No Scusa Muori Nooo Ma muori doppia Aiaaa Tripla di nuovo Ma vedo una minchia Dov'è andato il punto? Non lo so Cosa sta facendo Beric? Ah, è sotto? No, è sopra Puttana, porco dio Ma perché? Ma perché? Ma come fa a cecchinarmi da vicino Strix? A due metri mi cecchina questo Porco dio però eh Questo porco dio di sì Nooo, avevo messo il portale Vedi che dice 13 Non mi ha tirato 13 colpi di cecchino Ma quando mai 13? Eh, deve essere buggato Si trova Nooo, è bellissima Porco quel porco di un dio di Strix Io quel porco dio di Strix lo banno d'ora in poi Porco dio Come fai? Come fai? Non lo so Gli occhiane, oh C'è questa partita Strix qua Verrà tutte le kill su di me Tutte Mi hanno dato il punto Al centro di nuovo Sotto No, sotto Sotto davanti al centro Sotto davanti al centro Qua è il centro e qua è la davanti Quello zona Però c'è che hanno tanti punti Pulto, eh Vai Se va bene Sceso Ma è morto Strix No, minchia Bellissima No, il dall'altra parte, minchia Madonna Vai che ne ha uccito un po', vai che ne ha uccito un po' Sì Anche lui Tripla Anche Strix Vai anche Strix Anche Strix, tripla, vai, poi, poi Voi venite, dai Madonna Lo Strix però che ha poi davanti Uccide me là in fondo No, ma dai, mi ero spostato Stanno che non gli ha dato i cinque punti per la vittoria Eh no, ha vinto, ha vinto Purtroppo, ha vinto Riccato, io ho giocato stra bene Sta partita Ho fatto tre triple, almeno 102.000 danni Porca troia Guarda il nostro Strix Cioè 16.000 danni 495 988 La roba che facevo più danni io di lui E' perché now laudita è l'attenzione E' l'attenzione E' l'attenzione La roba che facevo più danni è l'attenzione 7 minuti